A 90 anni ci lascia Sandra Milo, indimenticata icona del cinema italiano. Salvatrice Elena Greco, in arte Sandra Milo, era nata a Tunisi l'11 marzo del 1933. Sarà ricordata per la sua immensa carriera cinematografica, da Roberto Rossellini ad Antonio Pietrangeli, da Sergio Corbucci a Federico Fellini, da Luigi Zampa a Dino Risi, fino a Pupi Avati, Gabriele Salvatore se Gabriele Muccino, Sandra Milo ha lavorato per 70 anni con i più grandi registi del nostro paese. La consacrazione arrivò con Federico Fellini, con cui ebbe una travolgente storia d'amore e che definì avverissimo il suo unico vero amore. Sandra Milo lascia tre figli, Deborah, Ciro e Azzurra. Nella sua ultima intervista a Verissimo, avvenuta a settembre 2023, l'attrice aveva riflettuto sulla morte, pensando proprio ai figli. Vorrei morire dopo di loro per tenergli la mano. Gli direi, adesso vai perché entri in una nuova vita bellissima e io poi ti raggiungo. Mi sono convinta nel tempo che non si muore mai perché si rimane nei figli, nei nipoti e in un certo senso, secondo me, è come se si rimanesse nell'aria, attorno, aveva spiegato a Silvia Tofanin. Penso che si continui a vivere in un altro modo, in un'altra forma.